Ciao amici e amiche del segno dell'Ariete, benvenuti, io sono Angela e questo è Exata Record, è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 15 al 21 giugno e prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più, se volete potete integrarla col vostro ascendente per avere più informazioni. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Innanzitutto andiamo a vedere le energie principali, poi vediamo i segni zodiacali da attenzionare, l'amore, le relazioni, il lavoro e le finanze. Le energie principali ci parlano di una settimana che si apre con questioni importantissime per voi. Forse siete appesantiti da alcune circostanze, forse alcune cose non procedono nel modo in cui le avete programmate e la croce definisce una specie di cambio di passo, però molto forte, nel senso che alcune cose si vanno a chiudere, quindi c'è una specie di liberazione o dobbiamo constatare che magari è il caso di mettere da parte, di rinunciare a qualcosa. Può essere un inizio abbastanza impegnativo, però effettivamente magari lo state facendo per un motivo ben specifico, perché avete bisogno di ritornare al vostro centro e quindi di studiare, valutare, osservare, cercare forse nuove informazioni e infatti il libro o il diario fa capire che c'è bisogno di risolvere qualcosa, c'è bisogno di affrontare delle verità o dei segreti, delle cose che sono ancora nascoste, di cercare, di studiare, di sciogliere dubbi e incertezze e magari avete bisogno di maggiori informazioni anche nelle questioni, soprattutto quelle pratiche di lavoro, di ambizioni, di, come ci dice la nostra volpe, cose che vi chiedono tanto impegno e saggezza. Magari siete a caccia come la volpe di un obiettivo ben preciso, di un desiderio, un sogno da realizzare o migliorare qualche aspetto della vostra vita e infatti come vedete abbiamo subito una fase di ricerca che potrebbe portarvi già qualche risultato appunto nel corso della settimana. I segni zodiacali da attenzionare sono principalmente quelli di acqua, cancro, scorpione e pesci, abbiamo anche quelli di fuoco, ariete, leone e sagittario. E adesso procediamo con gli altri ambiti. Partiamo dall'amore, coppia single, alcune cose però ricordo che possono fare riferimento anche alle relazioni più importanti di amicizia e famiglia, quindi consiglio di ascoltare, magari ci sono delle informazioni che vi possono servire. La genziana parla di conflitto o di possibili litigi, discussioni, un qualcosa che abbiamo bisogno di evitare se non vogliamo disperdere le nostre energie, se non vogliamo trovarci in queste situazioni. Possono non essere evitabili perché magari abbiamo proprio bisogno di comprendere attentamente alcune cose, la tensione può essere alta e quindi quando c'è incomprensione è normale trovarsi ad esagerare soprattutto nella comunicazione. Però è una fase di passaggio, come vedete, troviamo subito riequilibrio, probabilmente è proprio nel parlare, nel discutere, nell'andare a risolvere anche insieme e quindi approfondire un certo tipo di atteggiamento e di comunicazione che metterà tutto in chiaro e quindi alcune cose vanno a dissolversi, a conferma del fatto che alcune cose vanno a migliorare, non solo abbiamo questa carta del croco che parla di profonde rassicurazioni
di concedersi degli attimi di felicità, di gioia, magari, facendo qualcosa nello specifico insieme ovviamente, e poi anche di porre le basi su alcuni progetti, su alcune idee che avete in comune. Questo vale anche nelle relazioni più importanti, amicizia e famiglia. Per i single cosa vogliono dirvi? Che il conflitto può essere di varia natura, per voi stessi, perché magari non siete soddisfatti di come stanno procedendo le cose, se c'è un interesse, se c'è qualcosa del passato che state lasciando andare. Se volete soprattutto con la croce liberarvi di alcune persone o di alcune situazioni che sono diventate troppo ingombranti, questo è il momento per farlo, perché c'è questa conflittualità che non fa assolutamente bene. Se c'è una frequentazione in corso, la conflittualità può essere di varissimi motivi, perché magari il rapporto non procede, perché ci sono dei blocchi e perché ci sono delle divergenze, eccetera. E allora è qui il momento di fare chiarezza, di capire con lucidità come andare avanti, cosa si deve chiarire, perché si vede un po' di stanchezza in questo ambito. Adesso andiamo avanti e procediamo con l'ambito più pratico, quello del lavoro, delle finanze. Abbiamo la prigione, che spesso può rappresentare una fase di blocco, di incertezza, in concomitanza proprio con la fase iniziale della settimana. Può essere un impedimento, può essere un blocco ai vostri maggiori impegni, quindi non riuscire a gestirli come desiderate. Può essere che magari in alcune situazioni delle persone possono ostacolarvi. Spesso in realtà direi che è una carta che non dipende dalla nostra volontà, ma da circostanze esterne o da persone. Se è una cosa che dipende da noi, magari c'è quella fase di incertezza in cui abbiamo bisogno di comprendere e studiare, ed ecco perché si attivano, come abbiamo visto, certe dinamiche fondamentali proprio nelle energie principali. Però c'è qualcosa che va a ribaltare tutto, nel senso che abbiamo sia la fortuna sia Imeneo, possibilità di cambiamenti importanti, un'intesa, una promessa, un'unione, un accordo, anche una notizia, sono favoriti nuovi progetti, l'intraprendenza, nuovi accordi, anche un qualcosa da cogliere, perché effettivamente la fortuna ci può portare un sacco di situazioni, sia realizzare alcuni propositi, andare a superare delle difficoltà e quindi trovare delle soluzioni a dei problemi. È ovvio che occorre impegno, ma questo insomma lo si vede già da parte vostra, che c'è determinazione a cercare soprattutto di uscire da certe limitazioni, da alcuni blocchi e problematiche. Quindi qualsiasi cosa sia in corso, aspettatevi comunque dei cambiamenti importanti per chi ha il lavoro e ovviamente anche per chi è alla ricerca. Magari è una fase finalmente più fortunata dove si vanno a sbloccare delle cose. Forse dovete lasciare andare una vecchia ricerca, delle vecchie situazioni, fare un bel reset? Assolutamente sì, questa è la settimana giusta per giocare d'astuzia, quindi studiare, osservare, valutare le prossime mosse, e secondo le carte che già vediamo potrebbe esserci già una proposta molto molto interessante da cogliere per un nuovo inizio, un nuovo lavoro o anche dei nuovi progetti che volete realizzare. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana, ciao!